Piccoli segnali positivi dal mondo del lavoro in provincia di Treviso è quanto emerge dai dati raccolti nel primo trimestre del 2014, un contesto economico provinciale che fa ben sperare, soprattutto nelle assunzioni dei giovani under 30. Noi abbiamo avuto delle soddisfazioni, gli imprenditori investono nei giovani, noi diamo degli ammortizzatori per i giovani e il nostro progetto addirittura è stato mutuato sia dalla Regione Veneto sia dalla Garanzia Giovani, un progetto finanziato dal Paese Italia attraverso la Comunità Europea. Più 4,4% di esportazioni, più 9,6% le assunzioni, diminuisce anche la cassa integrazione. Questi dati confermano che c'è una trasformazione globale del mondo del lavoro, con aziende che si stanno preparando, automatizzando per esportare, per conquistare nuovi mercati. D'altra parte questa automazione prevede dei tagli di persone del proprio interno. Una situazione ancora molto difficile e le opportunità dell'inserimento, grazie al progetto Garanzia Giovani e altri progetti che sta mettendo in piedi la provincia, offrono delle soluzioni alternative che danno qualche riscontro a una situazione difficilissima per il mondo del lavoro e occupazionale. Sono diminuite anche le dichiarazioni di immediata disponibilità rispetto al 2013, ma anche questo è un dato da leggere. La provincia di Treviso, in prima linea anche nella pianificazione urbanistica in relazione alle energie sostenibili, ha proposto il seminario Efficienza energetica, finanziamenti e prospettive per imprese ed enti locali nell'ambito del progetto europeo SUSREG. Oggi abbiamo chiamato tutti gli amministratori locali trevisani, abbiamo chiamato tutti i tecnici, ma soprattutto abbiamo chiamato le imprese per le grandi opportunità che ci possono essere nel finanziare interventi per energie rinnovabili e per riduzioni di consumi. L'efficienza energetica parte anche da una buona pianificazione territoriale. La provincia di Treviso è da molti anni impegnata nel campo della pianificazione del territorio. Abbiamo da qualche anno già il piano territoriale provinciale approvato dalla Regione, uno strumento molto completo che dà un supporto e molti indirizzi ai comuni per la loro pianificazione. Questa esperienza che stiamo portando avanti, diciamo, è un ulteriore passo avanti verso questo obiettivo di supportare e di dare indirizzi ai comuni per integrare le strategie di pianificazione territoriale con le strategie di pianificazione energetica. L'obiettivo è ottenere le risorse dei fondi europei per risparmiare energia e condividere le buone prassi.